poi non sappiamo la nostra canzone su cui stiamo lavorando con il tuo cazzo un po' di città un po' di città di città adesso su con la città lasciamo il tempo di tanti valori l'endglia in centra con quello che siamo portati e il poligon scusa un po' di raster, coltivazione ok ok KC è ok e KC è? ah ok si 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 dico beh cosa vuoi salvare? dove? si e e c'è il ventissimo ok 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 Grazie. Grazie. Grazie.